Musica Buttiamoci nel fosso Via! Musica Musica Sistemato Fa male? Non ancora Cosa pensi di fare? Affrontarli all'aperto Come abbiamo sempre fatto Era la mia stessa idea Ehi voi altri! Che cosa vuoi nonno? Ti serve una mano per scavarti la fossa? Ehi bulli di carta pesta! Conigli tramortiti! Perché non venite fuori a battervi? Noi due vecchi contro voi tre giovanotti! Bene veniamo! Su fuori Henry! Eccomi qua! Vengo subito Elder! Grazie a tutti! Grazie a tutti. Comincia il ballo, Nando! A quanto rimettiamo, Gino? A mille dollari il colpo? Già. Non farai molta fatica a fare i conti. Le pallotte le le ho tutte addosso. Non voglio che mi vedano così. Vai e portali via. Non preoccuparti di niente. Farò tutto quanto come l'avresti fatto tu. Certo, lo so, Gino. L'ho sempre saputo. Sei tu che ti sei distratto per un attimo. Addio, vecchio.